Tu, guarda i tuoi occhi, guardali, pieni di macchie, colorati, ciascuno è unico e io li ho creati tutti, ho creato ogni cosa, l'universo e te, ti ho dato la personalità, ti ho creato puro, complesso e ogni giorno ti do la vita, io ti amo, ma è successo qualcosa? Mi hai tradito, non ti sei fidato di me, hai peccato, mi hai tagliato fuori e nonostante tu sia ancora vivo, stai morendo lentamente, così hai cercato altre cose, felicità, sesso, per riempire quel vuoto, ma niente funziona, e ti uccide sempre di più, e ci divide sempre di più, che cosa cerchi? accettazione, intimità, amore non voglio che tu muoia, io ti ho creato, non per essere distrutto, ma per conoscere me, così sono diventato come te, una fragile creatura, sono stato tentato, ma non l'ho mai commesso peccato, sono venuto per salvarti, hai così tanti peccati, e hanno un prezzo, qualcuno deve morire, tu o io, così ho preso su di me il tuo peccato, e ho scambiato la mia vita con la tua, e sono morto al tuo posto, perché io ti amo, poi. sono risorto dai morti, io sono la via, la verità, e la vita, io sono Gesù, non sono qui per condannarti, sono qui per portarti ancora alla vita, fidati di me, io ti perdonerò, e ti darò la vita eterna, io ti amo, e ho fatto tutto questo per avere una relazione con te, mi seguirai.